La vasca di espansione di Pra dei Gai tiene Livenza negli argini ma non salva le case in Golena, calano i livelli dei fiumi in sinistra Piave, ora si guarda al Sile e ai canali minori della Bassa Trevigiana. Un'altra giornata drammatica in montagna dove neve e pioggia non hanno concesso tregua, 9 turisti salvati nel lago Ordino, tra questi una famiglia trevigiana. È isolato da 4 giorni dentro la sua Malgarin bianco, intrappolato da un muro di neve. Il racconto del titolare di uno dei più noti luoghi di ristoro a Misurina. Secondo giorno di maxi screening Covid sulla popolazione a Cavaso del Tomba, il bilancio complessivo parla di 46 positivi su 1870 test. I PCM di Natale, i controlli scatteranno anche a nord-est, l'appello del sottosegretario Variati, servono ancora sacrifici, siamo in fascia gialla per un soffio. Divieto di spostamento tra comuni nei giorni clou delle feste, lo sceriffo Gentilini si appella proprio al governo, faccia marcia indietro, prima viene la famiglia. Le immagini ufficiali dell'accensione degli alberi di Natale illuminati a sorpresa in questi giorni in un flash mob a Treviso e condite poi anche dall'inno cittadino. Telespettatori di Antenna 3, buonasera e ben ritrovati. Il telegiornale di Treviso, dunque il maltempo in primo piano, gli occhi puntati nella Marca trevigiana oggi erano sul Livenza, ha continuato per ore ad essere un sorvegliato speciale dopo una notte con un costante aumento della portata. Nel primo pomeriggio ha iniziato a calare, la quantità ha allagato però le case presenti in Golena, mentre gli argini hanno tenuto, grazie alla vasca di espansione di Pra dei Gai. Inevitabile però l'allagamento della Golena. Adesso nelle prossime ore si guarda con preoccupazione al Sile, ma anche ai canali minori della Bassa Trevigiana se continuerà a piovere. No, era questa altezza qua. Adesso sono scesi sui 20-30 centimetri. Guardare ed aspettare, non resta altro alla gente del Livenza. L'ondata d'acqua questa volta è stata più pesante del 2002 per questa casa a ridosso dell'argine tra Navolè e Meduna. Chi ci abita ha monticchiato e coperto con un telo ciò che era il piano terra e poi si è messo in macchina con la rassegnazione della consapevolezza. La piena è stata 7,37 m, un livello veramente preoccupante. Adesso sta calando lentamente, ma sta calando e questo ci dà un respiro di sollievo sicuramente. C'è chi attende sull'argine, chi invece ha preferito rimanere in mezzo all'acqua, come i proprietari di queste case a Meduna. Quasi tutti sono usciti, quindi all'ordinanza del sindaco sono usciti. C'è una famiglia che ha gli animali a cuore, ha le galline, ha i galli, ha tutto quello che c'è e niente, vogliono rimanere là, assumendosi le proprie responsabilità. Istantanei di un 8 dicembre di pioggia e vento gelido di Bora lungo il fiume che segna il confine orientale della Marca. Qui si concentrano le preoccupazioni per possibili tracimazioni, anche se grazie al Pra dei Gai, prima vasca di espansione pensata già ai tempi della Serenissima, i livelli di guardia sono ancora lontani da raggiungere. Credo che Pra dei Gai sia una valvola di sfogo importante, so che la regione ha stanziato 60 milioni di euro, il progetto non è partito, quello credo che potrebbe rallentare e anche abbassare qualche centimetro qua da noi in Golena. Tutti sperano che le temperature rimangano basse per evitare che la neve abbondante caduta in Valcellina e Piancavallo non sciolga subito e soprattutto con rapidità. Nel resto della Marca tutto è nella normalità, con il Sile che si è ingrossato, segnale di attenzione per la Bassa Trevigiana dove se continua a piovere, sottolineano dal Consorzio Piave, qualche problema potrebbe arrivare dallo Zero, dal Vaglio o dal Musestre. E da Livenza poi al Piave un'altra giornata di monitoraggio e anche qui la situazione è che sta rientrando. Nelle prossime 24 ore pensiamo che anche tutte le famiglie che sono state sfollate possano rientrare nelle loro case. C'è un po' di difficoltà perché le condizioni meteo di oggi non permettono i lavori di pulizia all'interno delle case. Il peggio sembra passato qui al COC di Ponte di Piave, uno degli epicentri dell'emergenza. Attivato sabato, per 3 giorni ha tenuto sott'occhio il fiume Sacro alla Patria, provvedendo alle evacuazioni e al supporto delle famiglie in area golenale. Qualcuno ci ha chiesto dei sacchi, siamo tenuti quei sacchi e poi ieri, quando l'acqua ha defluito, che abbiamo cominciato ad aprire le chiavi, che qualche famiglia è potuta rientrare,
siamo andati a pulire le case dal fango. Con gli alpini e le forze dell'ordine, anche i carabinieri in congedo, chiamati ad allontanare i troppi curiosi lungo il fiume. Naturalmente con le buone maniere abbiamo cercato di fargli capire che per una questione di sicurezza loro, una sicurezza dei volontari che operavano per la messa in sicurezza del Piave, doveva essere libero tutta l'argine. La situazione rientra anche grazie a una serie di opere cantierate dopo Vaia e che, assicura il sindaco, hanno fatto la differenza. Un isolotto è stato eliminato tra Ponte e Salgareda, mentre in corso sono i lavori di arginatura e rialzo in zona Negrisia. L'ultimo intervento pochi giorni fa. Lungo i piloni, chiaramente quelli ferroviari, siano venuti ad incastrare delle lamaglie che potevano eventualmente creare proprio un effetto diga, e ringrazio il Genio Civile che invece è intervenuto prontamente con RFI per eliminarle, consentendo quindi il deflusso chiaramente della piena in modo più regolare senza avere questo tipo di criticità. Che la situazione stia cambiando, almeno nella Marca, vedremo più tardi. La montagna lo conferma anche il centro funzionale decentrato della Protezione Civile del Veneto, che ha emesso un nuovo bollettino valevole fino alle 14 di giovedì 10 dicembre, dove sostanzialmente l'allerta passa da rossa, come era in questi giorni, ad arancione sui bacini idrografici Alto Piave, Piave Pedemontano, Alto Brenta Bacchiglione Alpone, Basso Brenta Bacchiglione, Livenza, Lemene e Tagliamento. Sugli altri bacini lo stato di allerta scende a giallo, quindi una situazione di sostanziale miglioramento. Bisognerà capire ovviamente anche la quantità di pioggia che scende in questi giorni, in queste ore soprattutto. Dicevamo, parleremo poi della montagna. Nella pagina bellunese c'è anche una famiglia trevigiana coinvolta in un salvataggio, insomma è rimasta intrappolata tra la neve. Adesso passiamo a un'altra emergenza però, e cioè quella dell'emergenza Covid, con gli ultimi dati del bollettino regionale, con 2.879 casi nelle ultime 24 ore in Veneto e 68 decessi. Per Treviso parliamo di 410 nuovi casi positivi nelle 24 ore e 3 decessi. E intanto si discute e fa discutere anche il fatto che sia parte di fatto ufficialmente in Gran Bretagna l'esperimento del vaccino. Il vaccino è un tema di dibattito anche qui ovviamente, e si dibatte anche sulla ipotesi della patente per coloro che ai quali viene somministrato il vaccino. Allora vi chiediamo proprio questa sera nel nostro sondaggio, il sondaggio che avevamo mostrato già nelle prime edizioni dei nostri telegiornali e che avrà il suo esito a Ring come ogni lunedì e martedì sera: vaccino, una patente per chi lo fa? Se per voi è giusto che sia così, 0422 162 6691, per voi sia questa ipotesi, oppure 0422 162 6690, se per voi è no, la chiamata gratuita, troverete il numero occupato, ma nel momento stesso in cui scegliete il sì o il no, e quindi il numero e componete il numero, la vostra preferenza verrà registrata. L'esito come sempre a Ring. A proposito intanto di Covid, seconda giornata conclusiva di tamponi di massa a Cavaso del Tomba. Io posso solo ringraziare i miei concittadini perché hanno sposato in pieno le motivazioni che hanno portato a questo avvenimento. L'esperimento di fatto è riuscito sia dal punto di vista sanitario che sociale, come raccontano i numeri. In 2 giorni di screening su 2.375 cavasensi convocati si sono presentati in 1.870, 46 le positività emerse dai test antigenici, che ora dovranno essere confermati dal tampone molecolare. Questo prova che l'esperimento sta dando i suoi frutti, nel senso che non è un'invenzione peregrina, serve proprio per intercettare tutte le persone che inconsapevolmente sono positive. È qui che lo stesso primo cittadino fa una precisazione. Poi c'è tutto un giochino, dagli all'untore, ecco. Niente di tutto questo. In termini scientifici, la situazione è spiegata da questo giovane medico dell'ULSS. Coloro che vengono qui sono di fatto asintomatici, altrimenti avrebbero già ricevuto la chiamata da parte dell'ULSS o dal medico di base per effettuare il tampone, quindi si parla di persone asintomatiche che, ricordo, sono il principale fattore per la diffusione del contagio. A far parte della task force anche il comune e il mondo del volontariato locale, dal coro Valcavasi agli scout, passando per cacciatori, Avis e Aido, nonché l'AVAB di Pederobba. Noi qua a Cavaso abbiamo un qualcosa di storico con le associazioni che da anni si protrae e si lavora bene tutti quanti. Basta coordinare, tutto là.
Poi c'è il DPCM di Natale che continua a far discutere e i controlli, ne parliamo dopo la pubblicità. Rieccoci in diretta, il telegiornale di Treviso. Allora in arrivo anche nella Marca, come nel nord-est e in tutta Italia, la task force di controlli anti-Covid di Natale. La conferma viene dal Viminale. Nelle festività natalizie ci saranno in Italia oltre 70.000 uomini della Polizia di Stato, a cui si aggiungeranno i Carabinieri e la Guardia di Finanza e le polizie locali, che controlleranno i movimenti degli italiani. Parte di questi 70.000 agenti arriveranno anche a nord-est, dove il Natale blindato sta facendo discutere, in particolare il divieto di spostamento tra comuni nei giorni clou delle festività. Ho visto anche le polemiche per i piccoli comuni il giorno di Natale, ma come, se mia mamma ce l'ho a 3 chilometri non posso andare. Ho capito. Facciamo un sacrificio. Sacrificio continua variati, reso necessario dai numeri del Veneto, tra i più alti in Italia, anche sul fronte di ricoveri in area non critica. È a dimostrazione del fatto che ancora da parte di una parte della popolazione non si seguono le regole che sono state date. Anche per questo non bisogna dare per scontata, così come ribadito più volte dallo stesso Zaia, la permanenza in fascia gialla. Siamo in zona gialla, ma siamo sul filo. Una questione, quella del Natale, che è sì di ordine pubblico, ma anche affettiva. Variati lo sa bene e mette in guardia con un esempio molto concreto. Tu vai a trovare tuo padre o tua madre e ti verrebbe voglia magari di farle una carezza, e se quella carezza gliela fai, il che è drammatico quello che sto dicendo, perché la carezza fa parte del nostro modo, no? di essere donne, uomini, della nostra umanità, eppure quella carezza potrebbe essere micidiale. E su questo è uno dei temi che ha sollevato Variati, cioè lo spostamento tra i comuni nei giorni clou della festa, 25, 26 e poi anche il Capodanno, ma soprattutto durante il Natale. Nel sondaggio di ieri sera siete stati molto chiari, avete risposto l'80% di voi che non ritiene giusto questa misura. Dello stesso parere Giancarlo Gentilini, e proprio dallo sceriffo Giancarlo Gentilini arriva un appello accorato al governo su questo tema. Io avrei considerato Natale e Santo Stefano come una domenica normale, come era per il passato, per le altre domeniche, perché dopo un anno di disgraziata vita a colpa di questo virus, era necessario che ci fosse un momento di ricongiungimento delle famiglie. Simbolo della sicurezza e dell'ordine pubblico a nord-est per decenni, Giancarlo Gentilini boccia il DPCM di Natale di fronte a quello che lui considera il valore della famiglia. Va bene i controlli, così come le mascherine che lo stesso sceriffo indossa, ma la richiesta all'esecutivo è quella di fare un passo indietro. Ho chiesto anche in sede regionale che ci sia un intervento verso le autorità centrali affinché questo divieto venga eliminato. E sul Natale che attendi i trevigiani, Gentilini non ha dubbi e scatta la citazione. È un Natale che non ha nessun rapporto con gli altri Natali, ma basta che la famiglia si riunisca e stia attorno a un tavolo, che allora l'amore trionfa. Perché Dante disse: è l'amore che muove tutte le cose, e io voglio che questo Natale sia un Natale di Dante. E allora, contro la solitudine delle persone anziane durante le feste serve un Natale di prossimità. È il messaggio dell'assessore al sociale proprio di Treviso, Gloria Tessarolo. È chiaro che non possiamo stare vicino fisicamente come facevamo, ma anche tutto il mondo associativo è molto limitato. Gli eventi che erano diventati tradizionali, appuntamenti natalizi, le difficoltà nell'incontrare i parenti e la prudenza che lo sconsiglia, prima ancora del DPCM, il Natale 2020 per gli anziani sarà diverso e sicuramente in maggior solitudine, e proprio per far sentire meno sole le persone che resteranno chiuse in casa durante le feste, i servizi sociali del Comune di Treviso si stanno organizzando con modalità alternative alla presenza fisica, dalle videochiamate ormai sdoganate durante il lockdown
down anche per chi è più in su con l'età ai più tradizionali servizi di assistenza telefonica. Quindi il numero, ad esempio, di telefono amico continua ad essere un numero accessibile. Il servizio inoltre sta lavorando ad ampio raggio il servizio della Regione del Veneto, e quindi è tuttora accessibile H24 e le modalità telefoniche quindi sono tutte attive. Parlo per il mio servizio sociale, noi continuiamo ad essere in servizio, quindi anche la vigilia di Natale noi ci saremo il 31, le assistenti sociali sono operative, il numero verde di accesso unico è operativo. Ma c'è poi il richiamo a quello che l'assessore Tessarolo chiama il Natale di prossimità, nel condominio, nel quartiere, un'attenzione in più verso le persone che sappiamo sole. È importante riattivare quella rete di rapporti e relazioni, pur con tutte le precauzioni che oramai ci siamo abituati ad avere, però cominciamo a guardarci attorno, cioè il Natale è anche il senso vero del Natale, se vogliamo, no? La festività natalizia è prendersi cura ed avere l'attenzione per chi ha più bisogno di noi. Poi la giornata dell'Immacolata, oggi la celebrazione presieduta dal Vescovo Tomasi stamane in cattedrale a Treviso, nell'omelia forte il richiamo al rispetto per le donne e al raggiungimento della parità sociale. Una cattedrale occupata in tutti i posti disponibili e sorvegliata discretamente per mantenere le regole anticontagio ha partecipato alla celebrazione dell'Immacolata presieduta dal Vescovo Michele Tomasi. La scelta di Maria nel momento dell'Annunciazione è stato uno degli spunti di riflessione legato al termine fiducia, oggi decisamente raro nella nostra società. Il mondo non è degli ingenui, fatti furbo, arrangiati. Ma qui ci siamo arrivati partendo dalla scelta posta davanti a Maria a Nazareth, dalla visita dell'angelo che pone di fronte l'inaudito, l'impensabile. Che Maria accetta senza riserve, e quella fiducia, ha proseguito Monsignor Tomasi, deve tornare ad essere riposta nel nostro quotidiano, dove Maria e tutte le donne abbiano la stessa dignità degli uomini e non sottomesse, come Eva ad Adamo, che nel suo primo gesto di arroganza ne ha deciso il nome. Nelle relazioni reciproche, nella vita, in Dio stesso, saremo anche capaci di vedere e scoprire il significato del nostro vivere e del nostro morire. Avremo il coraggio di affrontare le sfide del nostro tempo senza pretendere di doverci costruire la vita, ma saremo capaci di prendercene cura con dedizione e speranza. E saremo capaci cantare la vita anche nelle difficoltà e nelle prove del tempo presente. Allora vedremo fra poco anche le immagini delle accensioni degli alberi di Natale di Treviso, e poi anche torneremo a vedere i vostri presepi, le vostre creazioni. Prima però la pagina del Bellunese. E la pagina del Bellunese ci racconta di un'altra giornata di forte criticità in tutta la montagna, in tutta la provincia, tra neve e pioggia. Diverse le scuole che domani terranno chiuse, resta altissimo il rischio valanghe. C'è stato anche il salvataggio di 9 turisti nell'Agordino, tra questi una famiglia del Trevigiano di Falzè con un bambino. Allora il quadro della situazione nel primo servizio. Sopra Cortina si sfiorano i 3 metri di neve, 2 sul Col dei Baldi tra Zoldano e Agordino, eppure a Misurina, dove sono arrivati i generatori a gasolio in vista di ulteriori nevicate, il rischio di prolungati blackout è concreto. Mezzi e uomini sono in azione ininterrottamente da sabato. Alleghe e Rocca Pietore terranno chiuse le scuole domani, Livina a Longo anche giovedì. Scelte simili si stanno facendo in altre zone del Comelico, dove Veneto Strade ha chiuso la strada panoramica da Costalta a Costalissoio, ma sono 27 le arterie chiuse in tutto il Bellunese. I
mattinata è stata anche sospesa l'attività del drive-in di Sagrogna alle porte del capoluogo, poi proseguita all'ospedale San Martino. Queste sono solo alcune delle istantanee di un'immacolata da brivido, con un rischio valanghe altissimo, come ha continuato a ripetere il centro valanghe di Arabba per tutta la giornata, sconsigliando gite. Appelli caduti nel vuoto, in alcuni casi come dimostra il recupero di 9 persone rimaste isolate dalla neve sul pian della sussistenza sopra Passo San Pellegrino. 7 erano bloccate in un residence dove era terminato pure il carburante del gruppo elettrogeno. Oltre al gestore, 2 famiglie, una veneziana di Marcone, una trevigiana di Falzè, tra cui un bambino. Recuperata anche una coppia con il cane che si trovava in una baita vicina. Ci sono voluti 3 gatti delle nevi per accompagnarli a valle con l'aiuto degli uomini del soccorso alpino della Val Biois e dei vigili del fuoco. Turisti non hanno rinunciato alla gita dell'Immacolata nemmeno sul Nevegal, dove su impulso del comune sono intervenuti anche i carabinieri. Persone stavano passeggiando sotto gli alberi pericolanti. Una situazione veramente assurda che ha intralciato il lavoro della protezione civile, che ha dovuto prestare soccorso a molte di queste persone, quando in verità doveva fare dei lavori ovviamente per liberare le strade, per mettere in sicurezza le abitazioni. Abbiamo dovuto far intervenire la prefettura. Diverse le multe staccate in un clima che resta di emergenza in tutto il Bellunese, dove è attesa ancora neve, una neve che, vista la chiusura degli impianti, profuma sempre più di beffa. E poi c'è la storia di chi è isolato da 4 giorni, intrappolato da un muro di neve. È il titolare di uno dei più noti luoghi di ristoro a Misurino, Malgarin Bianco, che sta raccontando su Facebook, su una sorta di diario social, quello che sta accadendo. L'abbiamo raggiunto al telefono. Sentite. Attendiamo i soccorsi, che significano per noi portarci la corrente elettrica in primis. Non temiamo per la nostra vita, non temo per la mia vita, ma per l'attività economica sicuramente. La Malga è la sua vita, è venuto a soccorrerla e si è trovato intrappolato. A 1875 metri di altezza, circondato da un muro bianco di neve cresciuto di giorno in giorno. Andreas Quinz da 4 giorni è bloccato nella sua Malgarin Bianco a Misurina, da solo e con soltanto un telefono per comunicare e postare su Facebook il diario dell'isolamento. Sono salito con un mezzo cingolato che abbiamo per quando c'era ancora 1 metro di neve e basta, per proprio continuare ad alimentare con la corrente la Malga, però il generatore ci ha mollato. Io in questo momento sono teoricamente bloccato dentro, perché il mezzo cingolato non può farcela a uscire con questa neve che c'è adesso, e non abbandonerei comunque la nave anche se sta affondando. È senza corrente, si scalda con legna e aspetta in costante contatto con le autorità, ma quel muro bianco è un ostacolo enorme. Si è mosso un po' tutto l'apparato, diciamo, di soccorso, dal comune alla protezione civile ai carabinieri con il soccorso alpino. Noi abbiamo solo bisogno in questo momento che ci aprano strada e ci portino quantomeno un generatore alternativo. Abbiamo adesso dei privati che stanno intervenendo, ci stanno raggiungendo, cominceranno ad operare in giornata, e la tempistica purtroppo si spera che per domani mattina di essere raggiungibile, insomma. Serve corrente per mantenere la merce in congelatore e la caldaia a rischio congelamento. Dobbiamo presidiare comunque il locale, l'edificio, per poter liberare dalla neve una parte della neve dal tetto, in modo che non ci sia rischio crolli. Un ristoratore già provato dagli effetti delle limitazioni del Covid, ora un'altra mazzata che ha il colore bianco della neve che ama, ma che ora sembra un incubo. Andreas non molla e continua ad aspettare e raccontare. Per noi è un duro colpo quello delle limitazioni, comprendiamo solamente in parte, però ci adeguiamo a tutto per quello spirito di montagna che abbiamo. Adesso torniamo a Treviso. Allora, dicevamo, in questi giorni si è acceso il Natale a Treviso, diversa dal solito come accensione, una
accensione che ha coinvolto 5 piazze nella città. Il tutto è venuto a sorpresa per evitare assembramenti, una sorta di flash mob. Da qui il video realizzato proprio dal Comune per permettere a tutti di partecipare, seppur virtualmente, a questo rituale, e nel quale si inserisce anche un frammento dell'inno di Treviso realizzato dai giovani musicisti veneti diretti da Francesco Pavan. Allora vediamo un po' immagini e suoni di questo Natale e di questi alberi che si accendono, insieme anche a qualche nota dell'inno di Treviso. Allora, dall'albero di Natale, gli alberi di Natale, quello ovviamente più atteso in Piazza dei Signori, ha la rubrica Il tuo presepe. Allora stasera vediamo le creazioni di Eva Silvestrin di Asolo, la famiglia Amadio di Maserada, la famiglia Tosatto di Zero Branco e poi la signora Mirella Campardo di Codogné. Guardate. Ciao a tutti, sono Eva. Quest'anno il mio presepe l'ho fatto con le foglie del mio albero, le bigne della mia scuola, i sassi del Piave, i ricci e le castagne dell'albero di mio nonno. Buon Natale 2021 da Antenna 3. Allora, queste le vostre creazioni, vi ricordo il numero WhatsApp per mandarci i vostri video, lo vediamo in sovraimpressione, mi raccomando almeno 20 secondi e video in orizzontale. Se volete, come ha fatto anche la bimba in apertura, a descrivere un po' il vostro presepe. Una raccomandazione, ci state scrivendo in tanti, se non vedete ancora il vostro presepe in onda è perché ne stanno arrivando tantissimi, li stiamo selezionando anche giorno per giorno, quindi abbiate fiducia che vedrete i vostri presepi giorno per giorno e quindi dovete un po' attendere, ecco, perché ne sono arrivati davvero tantissimi. Allora, questa sera Ring 21:15 con il nostro Ferdinando Avarino e ospiti Gian Antonio D'Arè, europarlamentare della Lega,
Marco Bonet del Corriere del Veneto, l'onorevole Francesca Businarolo del Movimento 5 Stelle, Alessandro Luigi Bisatto del Partito Democratico, e poi ci sarà, per parlare di Mose, l'ingegner Giovanni Cecconi, già direttore del Control Room del Mose, e Barbara Fiori di Happiness Coach. 21:15 di questa sera. Adesso il meteo. Arrivederci. Il cuore vive finché ha qualcosa da amare, così come il fuoco avrà qualcosa da bruciare. Bentrovati al meteo. Anche la giornata di mercoledì 9 dicembre sarà segnata da un tempo spiccatamente instabile. Fortunatamente la situazione sarà destinata però a migliorare con il passare delle ore. Vediamo a partire da quando nel dettaglio. Sul Veneto, sulle zone montane e pedemontane, probabilità alta di precipitazioni diffuse, a tratti moderate, nevose oltre i 900-1100 metri sulle prealpi, generalmente fino a fondovalle sulle Dolomiti. Piogge anche in pianura fino al primo mattino, in seguito tendenza al diradamento ed attenuazione dei fenomeni. Temperature minime tra 3 e 5 gradi, massime comprese invece tra i 7 e i 10 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, residuo maltempo al mattino con piogge diffuse, poi la perturbazione si allontanerà favorendo un miglioramento ma con ancora molte nubi. Temperature minime fino a 7 gradi, massime sugli 8-11 gradi. Infine ci spostiamo sul Trentino Alto Adige, dove avremo delle precipitazioni nella prima parte della giornata, anche nevose, miglioramento poi in serata. Temperature minime intorno a 1 grado, massime fino ai 5 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, io vi auguro un buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Il talento è scintilla, il genio, fiamma.